Sempre più si sta muovendo dalla terra di nessuno, per andare controvento con il vento del suo tamburo, e per vincere nel mondo la scommessa straordinaria di una musica italiana ed extracomunitaria. Sulle note di Palla alla Nuova Italia, Eugenio Bennato inaugura il Palaconad di Praia a Mare. Sabato scorso la prima serata con il cantautore napoletano che ha presentato il suo ultimo lavoro, una raccolta di brani inediti dal titolo Questione Meridionale. Si inaugura il mio nuovo album e questa struttura è che mi fa molto piacere che ci siano strutture che invitano la gente a sentire musica, a sentire spettacoli. È importante uscire fuori e comunicare così in maniera diretta. Il teatro è sempre un fatto straordinario, un fascino diverso rispetto alla televisione, ovviamente. Non solo cantante, ma anche autore di un libro, Brigantes e More. Per raccontare la storia di questa ballata, Brigantes e More, che l'ho scritta 30 anni fa ed è diventato un canto di tutti, ma non attraverso i canali, diciamo, dei mass media convenzionali, ma attraverso il passaparola di tanti migliaia, centinaia di migliaia di ragazzi che si sono comunicati questo canto sui briganti, questo canto che in qualche modo ha aperto un po' le coscienze ad una visione diversa dalla nostra storia. Canti popolari che raccontano storie del sud col ritmo travolgente della Taranta Power. È un movimento che vede protagonista le regioni del sud e quindi ha risvegliato tante coscienze, tanti strumenti, tanti maestri antichi che oggi diventano dei punti di riferimento. Una vera rivoluzione culturale che arriva dal sud. Uno spettacolo musicale per un pubblico di appassionati a questo genere. Il target che Bennato ha fatto questa sera ha accontentato il pubblico che c'era. E balla, balla la Nuova Italia in direzione assinata contraria, balla ritmo popolare di chi non ci vuole stare. E balla, balla la Nuova Italia in direzione assinata contraria, balla ritmo differente di chi non ci osa venire. Vola, vola, pillo, libre, vola, sol, para leche, scrive, canta, barra, palla, amore.